speciale elezioni. Interviste e commenti sulle prossime elezioni. Ben ritrovati agli amici di Radio Veneto 1, un nuovo spazio di approfondimento dedicato a presentare candidati e programmi in vista delle elezioni politiche 2018 del prossimo 4 marzo. Nostra ospite Stefania Barbieri, candidata al Senato per Noi con l'Italia. Ben trovata. Grazie, bentrovati tutti. Stefania Barbieri, lo ricordo, è candidata nel collegio senatoriale plurinominale Veneto 2, parte occidentale della nostra regione, in buona sostanza quello delle province di Verona, Vicenza e Padova, nonostante lei sia trevigiana, lo ribadiamo. E ecco, Stefania Barbieri, abbiamo già toccato insieme a lei il tema dell'economia, delle piccole imprese, soprattutto le nostre piccole imprese, PMI locali, continuano a lamentare il problema di una pressione fiscale troppo stringente, quindi anche su questo punto qualcosa si è fatto, ma bisogna intervenire ancora. Io credo che bisognerà intervenire in maniera molto più seria e molto più incisiva. Purtroppo abbiamo visto che chi può delocalizza, chi può porta l'azienda fuori, con ovviamente perdita di posti di lavoro e con perdita anche fiscale, perché è evidente. In Italia noi abbiamo soltanto 30.000 contribuenti che hanno una tassazione superiore al 43%. Ora mi dica se con tutte le aziende in Italia, perché solo 80.000 sono in provincia di Treviso, quindi insomma facciamo un attimo i conti, se possono esserci effettivamente solo 30.000 contribuenti che pagano più del 46%. È evidente che per gli altri ci sono strade diverse, è chiaro, anche perché se io devo restare in un paese dove ho una tassazione del 50, 60, 70% e non ho nemmeno i servizi che funzionano, è evidente che me ne vado, no? Quindi bisognerà effettivamente pensare in maniera seria a una riduzione della tassazione, fermo restando ovviamente la classe cosiddetta medio-bassa e soprattutto direi anche il ceto medio, che è quello che si è più impoverito in questi anni. Questi anni di crisi hanno impoverito il ceto medio, per cui adesso ne paghiamo le conseguenze. E dobbiamo ovviamente sempre tenere in considerazione che le tutele del lavoro sono sacrosante, ma se il lavoro non c'è, le tutele non servono a niente. Se le aziende chiudono o delocalizzano e i posti di lavoro non ci sono più, che cosa facciamo? Quindi bisognerà veramente che lo Stato dialoghi con gli imprenditori, è fondamentale. Non è possibile una strada diversa. Lei ha parlato di delocalizzazione, ha fatto molto scalpore in questi ultimi giorni il caso di una multinazionale, l'Embraco, poi fa parte di un gruppo ancora più grande, Whirlpool, che ha deciso di spostare il suo stabilimento dall'Italia, in questo caso siamo nel nord-ovest, verso la Slovacchia, dove chiaramente il costo del lavoro è inferiore. Ecco, come diciamo, non è il nostro territorio, ma questo è solo l'ultimo dei casi. Alcuni hanno riguardato proprio anche la nostra zona, la nostra regione. Secondo lei bisogna fare qualcosa per bloccare, impedire questi trasferimenti, queste delocalizzazioni e quindi anche salvaguardare i posti di lavoro, le unità produttive sul nostro territorio? Si deve e si può fare qualcosa? Bisogna fare qualcosa, ma per fare qualcosa non si fa con la forza o impedendo. Bisogna dialogare con questi imprenditori e capire quali sono le difficoltà, anche se è evidente quali siano, cioè il costo del lavoro che è eccessivo, la fiscalità che è eccessiva. Come si può pensare che un'Europa funzioni quando al suo interno ci sono paesi che hanno un costo del lavoro che è un terzo del nostro ed è sempre Europa? Io sono un'europeista convinta, sono veramente un'europeista convinta, perché credo che ormai il mondo possa procedere solo se si fa rete, se si fa squadra e se si è una grandissima nazione. Però bisogna che al suo interno non ci siano così tante contraddizioni. Come può in Italia avere il costo del lavoro come quello che abbiamo e la Slovacchia avere la metà del costo del lavoro? È evidente che un imprenditore delocalizza, no? È evidente, e spesso succede che
mandano all'interno di queste aziende in Slovacchia o in altri paesi della comunità europea i nostri profili, le nostre professioni più alte, che formano ovviamente poi il personale locale, e una volta formato il personale locale io sono a conoscenza di tante persone che perdono il posto del lavoro. Perché ovviamente il personale lì è formato, tornano in Italia, l'azienda non c'è più e perdono anche il posto di lavoro. Quindi noi veramente dopo la beffa abbiamo anche l'inganno. Quindi bisogna agire anche a livello europeo, internazionale, insomma, per magari evitare che alcuni paesi offrano delle condizioni, magari anche, come dire, aiutate in qualche modo, sovvenzionate, condizioni troppo diverse, come diceva. Non c'è dialogo e soprattutto non ci sono forme di controllo. Forme di controllo non significa forme di penalizzazione, ma di controllo per verificare che tutti adempiano a determinate norme. Molto banalmente, non so se lei si ricorda, ma sicuramente sì, nel 2002 quando è entrato in vigore l'euro, improvvisamente i prezzi sono raddoppiati, ma gli stipendi ovviamente non sono raddoppiati. Non c'è stato nessun tipo di politica di controllo da parte dello Stato, del governo di allora, per quanto riguarda proprio questi aspetti. Quindi ovviamente noi ci siamo trovati con i costi dei prodotti che erano raddoppiati e non si capiva quale motivo fosse, ma con il costo del lavoro e con gli stipendi che erano esattamente quelli di prima. Quindi anche questa è una politica che deve fare il governo. Stefania Barbieri, siamo ormai nell'imminenza del voto e allora c'è la preoccupazione da parte di molti anche del fenomeno crescente dell'astensionismo. Le chiedo così in conclusione anche un appello, insomma, al voto. Sì, un appello al voto. Io capisco che c'è molta disaffezione, che c'è molto scoramento, però io rispondo con questo: mettetevi in gioco, provate, perché è facile criticare da fuori, ma bisogna mettersi in gioco e aiutare le persone che hanno la volontà di farlo. E quindi, siccome qualcuno ci governa, qualcuno ci amministra, cerchiamo di far parte e di esprimere la nostra scelta, perché è fondamentale in questo momento. Se si crede in qualcuno, cerchiamo di aiutarlo, perché è soltanto con la squadra che si riesce ad andare avanti. Grazie a Stefania Barbieri, candidata per Noi con l'Italia al Senato, alle elezioni del prossimo 4 marzo. Grazie. Grazie a tutti. Grazie anche da parte mia, vi rinnovo l'appuntamento con i prossimi spazi di approfondimento dedicati alle elezioni politiche, sempre sui canali di Veneto 1. Speciale elezioni. Interviste e commenti sulle prossime elezioni.